fatta dai fai la zona jolly prima di partire o in un verso la settimana per farla esatto ma è la zona jolly ci abbiamo messo la settimana a farla non l'abbiamo fatta cinque cinque è stato fuori prima mi parla tutta ma si ce l'ha fatta andiamo devo vai bravo posso dirglielo catterola magari se facciamo tutto il fiume e poi passiamo su di là senza far la cava però la cava sarà perché lui l'aveva tagliata tutta ma chissà cosa c'è tu adesso io l'ho tagliata a zero la cava lui l'aveva tagliata tutta a far la cava andare su dalla cava e poi passiamo dietro facciamo il fiume però non lo so la cosa trovi